Quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando di retro a me, drizzando il dito, una gridò: beh, che non par che luca. Lo raggio da sinistra a quel di sotto, e come vivo par che si conduca. Gli occhi rivolsi al suon di questo motto, e vidile guardar per maraviglia pur me e il lume che era rotto. Perché l'animo tuo tanto si impiglia? Disse il maestro. Che l'andare allenti. Che ti fa ciò che quivi si pispiglia? Vien dietro a me e lascia dir le genti. Sta come torre ferma che non crolla giammai la cima per soffiar di venti. Che sempre l'uomo in cui pensier rampolla sovra pensier, da sé dilunga il segno, perché la foga non dell'altro insolla. Che potea io ridir se non? Io vegno. Dissilo, alquanto del color cosperso che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto per la costa di traverso venivan genti innanzi a noi un poco, cantando: avverso, avverso. Quando s'accorse chi non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un lungo e roco. E due di loro, in forma di messaggi, corsero incontro a noi e dimandarne: di vostra condizione fate le saggi. E il mio maestro: voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro, che il corpo di costui è vera carne. Se per veder sua ombra restaro, come io avviso, assai è risposto. Facciandi onore, per esser colloccato. Vapori accesi, non vid'io sì tosto, di prima notte ormai fender sereno, né, sol calando, nuvole di agosto. Che color non tornasser suso in meno, e, giunti là, con gli altri a noi dier volta, come schiera che scorre senza freno. Questa gente che ne preme molta, e bello ti a pregare, disse il poeta. Però, pur va, in andando, ascolta. Oh, anima che vai per esser lieta, con quelle membra con le quali nascesti. Venian gridando: un poco il passo poeta. Guarda se ancora di noi un po' vedesti, sì che di lui di là una bella porta. Beh, perché vai? Beh, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti, e peccatori, infino all'ultima ora. Quindi di lume del ciel mi fece accorti. Sicché, pentendo e perdonando, fuori di vita uscimo a Dio pacificati. Che del disvio si sente vedermi ancora. E io? Perché nei vostri visi guati non riconosco alcun, ma se a voi piace, cosa che io possa, spiriti ben nati, voi dite, e io farò per quella pace che dietro a piedi vi si fatta guida. Di mondo in mondo cercarmi si face. E uno incominciò: ciascun si fida, ciascun si fida del beneficio tuo, del beneficio tuo, senza giurarlo, senza giurarlo, purché il voler non possa non ricida, purché il voler non possa non ricida. Ond'io, che solo innanzi agli altri parlo, ti prego, se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi sie di tuoi preghi cortese infano, sì che ben permessa d'ori, pur ti possa purgar le gravi offese. Quindi fui io, ma li profondi fori, onde uscì il sangue sul quale io sedea, fattimi fuori in grembo agli antenori. Là, dove io più sicuro esser credea, quel da Estil fe fare, che m'avea in ira assai più là, che dritto non volea. Ma se io fosse fuggito in quella mira, quando fu sopraggiunta d'Oriaco, ancor sarei là dove si ispira.
corsi al palude, corsi al palude, e le cannucce, e il braco, m'impigliarsi che caddi, e lividi io, delle mie vene, farsi in terra, l'aco. Poi disse un altro. Se quel disio si compia, e ti tragge all'alto monte, con buona pietà, aiuta il mio. Io fui di Montefeltro, io son buon conte. Giovanna o altri non anime in cura, fra costoro con bassa fronte. E io a lui, qual forza o qual ventura ti traviò sì fuori di Campaldino, che non si seppe mai tua sepoltura? Rispose egli. A piè del Casentino, traverso un'acqua al canome l'Archiano, che sopra l'Ermo nasce in Appennino. Là, del bocapo il suo diventa vano, arriva io, forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Quivi perdei la vista e la parola nel nome di Maria finì, e quivi caddi e rimasi la mia carne sola. Io dirò vero e tu ridi trabillo. L'angelo di Dio mi prese e quell'inferno gridava. Oh, tu del ciel, perché mi privi? Tu di costui te ne porti l'eterno per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro, altro governo. Ben sai come l'aria si raccoglie, quell'umido vapor che in acqua viene, tosto che sale dove il freddo il coglie. Giunse quel marmore che pur mal chiede volò intelletto, e mosse il fumo e il vento, per la virtù che sua natura è vero. Indi la valle, come il più spento, da Prato Magno al Gran Giugno persi di nebbia. E il cielo di sopra fece intento, sicché lo pregno aria in acqua si potenzi. La pioggia cadde, e affossa mi venne, di lei ciò che la terra non sofferse. E come agli grandi si convenne, verlo fiume era tanto veloce si rinò che nulla la ritenne. Lo corpo mio gelato in sulla foce trovò dal pianto destro, e qui vi sospinse nell'aria, e sciolse nel mio petto la croce che fe di me quando il dolore mi inizio. Voltòmi per le rive e per lo fondo, poi di sua preda mi coperse e cinse. Me, quando tu sarai tornato al mondo e riposato nella lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me che son la pia. Siena mi fe, ti sfece mi maremma, salsi colui che l'anellato pria di sposarmi via con la sua gemma.